Fabrizio, Lorenzo e altri che hanno coordinato questo tipo di iniziative. Ringrazio il preside che si è mostrato sensibilissimo rispetto alla tematica che mette al centro scuola e cultura tra crisi e cambiamento. Abbiamo voluto dare questo titolo perché la sera che ci siamo incontrati con i nostri rappresentanti abbiamo ragionato su che cosa potesse interessare in questo momento, visto che siete in occupazione, visto che ci sono tante difficoltà, ci sono tante criticità che state in qualche modo vivendo sulla vostra pelle direttamente dal punto di vista logistico, dal punto di vista organizzativo, anche legislativo, delle opportunità che mancano rispetto all'ambito della formazione e all'ambito della scuola. Ma rispetto a quanto sta succedendo a livello più generale, a livello locale, a livello nazionale, ritengo che il problema di questa crisi di cui tutti parlano, delle problematiche che sono legate anche alla prospettiva di futuro, che riguardano tutti, perché riguardano soprattutto voi, sia un momento di riflessione importante. Quindi contattato, ho ritenuto che l'elemento di riflessione sulla crisi e sul cambiamento possibile sia un momento importante per, assieme a voi, porre delle questioni, porre dei punti di vista e cercare di avanzare una riflessione che non sia solo ed esclusivamente legata ad una tematica particolare. Poi entreremo in tematiche che sono anche di settore, sistemiche, legislative. In qualche modo noi entreremo anche delle questioni che sono anche particolari. Fabio, in modo particolare, Fabio Ganci, che è l'avvocato che si occupa da tantissimo tempo ormai di scuola, e con Walter Miceli hanno vinto parecchi ricorsi a livello ministeriale contro il Ministero della Pubblica Istruzione a garanzia del precariato della scuola, e quindi è un professionista che abbiamo voluto in qualche modo qui per portare il punto di vista legislativo e delle opportunità o dalla mancanza di opportunità, meglio dire, che per il futuro, per chi vuole avvicinarsi per esempio all'insegnamento, sicuramente è una cappa, cioè poi lui lo spiegherà meglio. In questo momento la prospettiva di futuro per chi come voi si vuole avvicinare alla carriera formativa per poi dover entrare nella classe insegnante, per diventare docente, ha tutta una serie di limiti e di vincoli che sono insormontabili per voi in modo particolare, non per chi è dentro il sistema in qualche modo. Quindi poi su questo Fabio entrerà meglio. Ciò che invece io volevo in qualche modo porre alla vostra attenzione è qualcosa che ha a che fare con gli elementi che connaturano questa crisi e gli elementi che invece possono essere scatenati come elementi di cambiamento possibili all'interno del sistema in cui ciascuno di noi ha un ruolo. Tanto io mi presento, sono Roberto Gambino, sono un ex studente dell'Emanuele Basile di Monreale, come d'altronde anche l'avvocato Fabio Ganci. Con Fabio noi abbiamo fatto il liceo, quando in particolare io no, perché tu l'hai fatto con Emanuele Basile, io l'ho fatto che eravamo prima succursale del Vittorio Emanuele e poi siamo diventati istituto autonomo di Monreale e Emanuele Basile, quindi parlo della fine degli anni '80 in modo particolare. Questo passaggio dal Vittorio Emanuele al Basile divenne, c'è stato mi sentite meglio questo microfono? No. E allora lo metto più lontano, forse abbassa un pochettino il volume. Quindi penso che sia meglio così. Quindi rispetto a questa mia appartenenza, diciamo, io mi sento di essere uno studente dell'Emanuele Basile, perché per noi ha rappresentato tantissimo questa realtà. Logisticamente vi assicuro non eravamo tra le scuole migliori della provincia di Palermo, perché i locali erano locati nel complesso monumentale di Guglielmo II e in particolare il liceo e il ginnasio avevano sede nella villa e nell'antivilla. Aspetta, ma no, deve fare finire Fabio, perché
nella villa e nell'antivilla, e io vi dico solamente che nel momento in cui c'era la ricreazione si usciva nella villa e nell'antivilla, e per quanto ci potesse essere freddo perché non c'era il riscaldamento, per quanto ci potessero essere problemi di umidità, fare la ricreazione in villa in quel periodo era la cosa più bella che si potesse fare. Ma la cosa particolare era anche un'altra, era che il liceo in modo faceva parte della comunità. Il principio di comunità era rispettato appieno, nel senso che il liceo entrava pieno titolo con i ragazzi, con i suoi professori, nella vita cittadina e spesso anche a gamba tesa, cioè nel senso che si era un po' anche al centro del dibattito cittadino. E per dirne una, io per esempio non ho avuto grandi professori di filosofia per disgrazia, io sono sempre appassionato di filosofia, io sono uno psicologo, psicoterapeuta, ho studiato molto anche in filosofia, provengo da studi filosofici, in quel periodo però c'erano delle figure che si avvicinavano o facevano parte del liceo e davano un contributo alla crescita della futura classe dirigente, dei futuri amministratori, dei futuri professionisti, in maniera molto forte e significativa. Si poteva incontrare, per esempio, pur non facendo parte del liceo, si poteva incontrare durante la ricreazione. Si poteva incontrare il professore Noto. Il professore Noto è un professore universitario che insegnava filosofia morale e filosofia delle scienze. Si è messo in pensione giovane, a differenza di tutti i professori universitari, perché voleva studiare e quindi a 65 anni poteva continuare a insegnare all'università ancora per moltissimo tempo, e si è messo in pensione per tornare a studiare a tempo pieno. Però durante la ricreazione non mancava mai di passare per la villa, l'antivilla, e scambiare quattro chiacchiere con i liceali per capire se c'era qualcuno che era interessato ad approfondire alcune tematiche. Tra questi ci sono stato io, ho avuto la fortuna di fare un percorso di studi con lui molto particolare. Un'altra persona che mi piace citare in questa professore mia, professore di mia moglie, il professore Angelini, professore di filosofia, che per esempio mi è rimasta questa cosa stampata in testa per sempre rispetto al concetto di crisi. Una volta discutendo proprio sul concetto di crisi, eravamo alla fine degli anni '80, ancora c'era il libro di Bernini, il mondo era diviso in due e c'erano tutta una serie di problematiche legate appunto a una crisi di sistema planetario che stava lì per esplodere, quindi la caduta del muro di Berlino, la fine del socialismo reale nel regime dell'Est e quant'altro è successo nel quel periodo. Il professor Angelini mi disse questa cosa, e io ritengo che da qui dobbiamo partire oggi nella nostra educazione. Proprio la crisi, il concetto di crisi è legato al concetto di opportunità. Chi fa il liceo classico, il liceo scientifico, chiaramente sa che crisis in greco significa scelta. E il professore Angelini mi disse un'altra cosa. Noi in Sicilia abbiamo un'altra parola che ha la stessa derivazione etimologica, un crivo. Avete presente un crivo? Che cos'è? Il crivo è il setaggio, quello che serve per fare passare il grano separare il grano dalla pianta, fare passare l'oro e fare rimanere le pietre, quindi è il setaggio, quindi è il metodo, è uno strumento che serve per scegliere, è il metodo. Quindi noi in siciliano abbiamo questa parola, il crivo, che al suo interno ci dice già tante cose, cioè che crisi significa scelta, che scegliere significa anche metodo, e che bisogna nei momenti di crisi cambiare utilizzando
ben preciso, un metodo o più metodi che ci diano la possibilità di capire cosa dobbiamo scegliere e verso dove dobbiamo andare. Questa cosa che mi disse allora il professore Angelini, io già ero uscito da poco dal liceo, ma continuava a bazzicare sempre nei luoghi della nostra formazione liceale. Questa cosa, secondo me, è una cosa importantissima rispetto anche a ciò che stiamo vivendo noi in questo momento. Allora io ritengo che in un momento come quello attuale in cui si parla di sociologia e in economia, si parla di crisi perfetta in questo momento, perché abbiamo una crisi che non è solo economica, che chiaramente investe a livello planetario un po' tutti, ma è una crisi anche, lo abbiamo sotto gli occhi, soprattutto qui in Italia, in modo particolare una crisi che è politica, che è morale, che è di sistema, che è etica. È una crisi effettivamente che investe in tutti i settori e in tutti i campi. Investe le imprese, investe la pubblica amministrazione, investe le scuole, investe gli enti locali, investe anche i sistemi politici, così come li abbiamo conosciuti, che si sono determinati nella storia recente. Quindi rispetto a tutto questo, come noi possiamo fare la nostra parte per cercare di capire qual è il tribù che dobbiamo utilizzare e quali sono le scelte che dobbiamo compiere per cambiare? Questa cosa, diciamo, questo che è un interrogativo da cui volevo partire oggi, è un interrogativo che ci mette nelle condizioni di ripartire da qui. Non è un caso che io ricordo a parlare all'assemblea d'istituto dopo 20 anni, diciamo, del mio liceo, di quello che io sento ancora come il mio liceo, seppur cambiato il modo, seppur ma è il liceo della mia comunità. Perché il sociologo Bauman, che è un grande sociologo che in questo momento viene visto come uno dei punti di riferimento culturale a livello europeo, dice che in un momento in cui il mercato sembra che ci dica che siamo tutti solo ed esclusivamente dei consumatori, e quindi questi cittadini europei in qualche modo non sono dei cittadini veri, ma sono dei consumatori. Noi siamo in Europa in qualche modo come consumatori, non come cittadini, cioè non siamo portatori di diritti, ma portatori di elementi economici in quanto consumatori. E l'Europa in qualche modo gira come mercato unico, come mercato europeo, come sistema economico rispetto al fatto che i cittadini non sono tali nei loro diritti riconosciuti, ma sono tali nell'essere dei consumatori. Allora, Bauman che cosa dice? Tutta la legislazione europea invece va in una direzione completamente opposta. Non ci dice che noi siamo dei consumatori, non ci dice che siamo dei cittadini europei con dei diritti ben precisi che hanno a che fare con il diritto alla formazione, il diritto alla scuola, il diritto alle opportunità, il diritto a fare impresa, il diritto ad avere un futuro per le giovani generazioni, la possibilità di avere una formazione permanente anche per chi entra nel mercato del lavoro e si vuole riqualificare, vuole andare avanti rispetto alla propria carriera, rispetto alle proprie competenze. Insomma, abbiamo tutta una serie di opportunità che l'Europa, dal punto di vista teorico, dal punto di vista delle quelle che sono definite, non sono leggi, sono raccomandazioni, si chiamano raccomandazioni, l'Europa, rispetto a tutta una serie di raccomandazioni, ci indicano a noi Stati e a noi comunità locali verso dove dobbiamo andare. Tra l'altro l'Europa ci dice anche chi è dietro deve convergere agli standard europei. Quindi dietro come per esempio noi siciliani, noi pensiamo in Italia, Grecia e altre parti della Spagna, devono mettersi a regime per raggiungere quelli che sono i livelli di sviluppo che sono nel mondo Europa. E per questo ci danno anche dei fondi. Dei fondi noi come italiani contribuiamo al bilancio europeo. Però come siciliani e come meridionale d'Italia, noi riceviamo molto di più di quello che versiamo come italiani. Quindi anche questa cosa è da sfatare. Cioè, è vero che noi italiani paghiamo il budget europeo su cui si muove l'Europa,
per noi siciliani, per noi dell'Unione d'Italia, viene riversato per costruire e determinare opportunità di crescita, di sviluppo economico e culturale, per andare a sistema rispetto al nord Europa. Dalla metà degli anni 90 ad oggi è stato così, e dal 2000, in particolare con l'Agenda 2000 e con i fondi strutturali europei, che sono partiti, sono due grossi programmi europei di aiuto per il milione di Italia. Dal 2007 ad oggi, 2012, c'è stato un altro grande programma di sviluppo che ci ha investito, e su di noi ci sono stati miliardi di euro che sono stati direzionati per aiutarci nello sviluppo economico e culturale. Ebbene, di tutto questo noi non abbiamo visto poco, e questo è qualcosa che dobbiamo sempre tenere in considerazione rispetto alla domanda da cui siamo partiti, e cioè il fatto che spesso nella crisi ci sono delle opportunità, ma per coglierle bisogna cambiare il sistema, bisogna essere in condizione di raccogliere queste opportunità e rilanciarle. Quindi che succede? Succede che noi, siciliani, noi meridionali, abbiamo avuto delle opportunità in questi anni e non le abbiamo colto, le abbiamo saputo cogliere a pieno, come stanno fatto altre regioni d'Europa, invece di in qualche modo le utilizzate nel decennio passato. Ora, perché io dico questo? Dico questo perché anche per la scuola e anche per lo sviluppo noi abbiamo la possibilità di mettere in gioco tutta una serie di risorse che attualmente non sono assolutamente considerate. Non sono considerate dal sistema generale, spesso non sono nemmeno viste. E allora, perché partire dal liceo di Reale? Allora io parto da questa considerazione. Il liceo è, come vi ho detto io, un punto di riferimento culturale per la comunità. Bauman dice che si combatte il sistema generale per cui il cittadino è il consumatore non introducendo elementi di sistema dall'alto, cioè non cambiando semplicemente le leggi, non cambiando le regole generali, ma facendo sì che le comunità, cioè dal basso, mettano in circolo e mettano in gioco una serie di risorse, una serie di azioni che facciano crescere la cultura del cambiamento e la cultura dello sviluppo dal basso, quindi partendo dalle comunità. Quindi partire ad interrogarci come la scuola e questa scuola può significare quindi voi, possiate significare un elemento di crescita per la comunità, è una cosa che non ha a che fare con qualcosa che è assolutamente fuori dal sistema. La vostra occupazione, per dire, facendo un esempio molto concreto, la vostra occupazione non è solo ed esclusivamente un elemento di sistema generale che è legato al solito movimento studentesco che inizia e finisce e non produce nulla. Noi per esempio io non ci sono arrivato, ma Fabio penso che il movimento della Pantera l'abbia vissuto. C'è stato un grosso movimento studentesco negli anni in cui noi eravamo studenti, che era quello della Pantera, che è stato una grossa spinta al cambiamento in alcuni elementi, sia del sistema scolastico ma anche del sistema politico di quel periodo. Quindi il momento dell'occupazione può essere un momento di crescita se voi cominciate a produrre una serie di elementi che non sono di provocazione fino a se stessa, ma di scambio e di confronto con la comunità in cui voi vi trovate anche, la comunità scolastica in generale, ma la comunità cittadina in cui voi vi trovate. Questa forza, questa energia non deve essere direzionata solo esclusivamente dal punto di vista alla protesta, ma ad una proposta che deve essere una proposta competente. E quindi il motivo per cui noi ci troviamo
abbiamo qui oggi è perché ci piaceva insieme a voi riflettere anche su come la scuola può diventare l'elemento cardine per creare il cambiamento possibile nel contesto in cui voi vi trovate. Quindi non in generale rispetto a una battaglia generale generica sulla scuola, ma rispetto ad elementi concreti che possono essere portati all'attenzione della cittadinanza e all'attenzione delle istituzioni. E più tardi, tra l'altro, dovrebbe venire, che abbiamo invitato l'assessore regionale alla formazione e pubblica istruzione della regione Sicilia, che è un'altra ragazza giovanissima della giunta Crocetta, che potrebbe in qualche modo anche, lei sta in Girato, so che ha fatto altre riunioni, altre assemblee in istituti di Palermo che sono stati occupati, e quindi sta sentendo, sta capendo anche quali sono i motivi della protesta, e al di là delle problematiche legate alla situazione logistico-strutturale che chiaramente sono fondamentali per l'esistenza e la sussistenza di una scuola, eppure è vero, cominciare anche a mettere sul piatto degli elementi di natura più culturale, che sono quelli che vanno nella direzione del cambiamento del sistema e del cambiamento possibile rispetto a come noi intendiamo la scuola, il rapporto col territorio, il rapporto con le istituzioni, il rapporto tra generazioni, il rapporto tra voi e il vostro futuro, tra ciò che chi a questo momento sta amministrando la scuola, sta amministrando non questa scuola in generale, ma anche le istituzioni, la politica e tutto ciò che è legato al macro sistema di riferimento in cui noi ci troviamo. In qualche modo voi potete sicuramente rappresentare un punto di riferimento per proporre delle iniziative che mettano al centro il vostro futuro, perché ciò che io credo in questo momento sia effettivamente il problema più grosso sotto gli occhi di tutti è che ci sono intere generazioni che sono state scippate dal futuro, non solo la vostra che rischia, ma ci sono delle generazioni che già oggi sono state poste fuori dalla storia di questo paese, dalle opportunità di questo paese. Qui ce n'è uno, ci sono generazioni che sono state tagliate fuori dalle opportunità, e quindi voi che siete quelli che si stanno affacciando, diciamo, alle opportunità future, insieme a chi in questo momento è stato posto all'angolo del sistema, dovete, secondo me avete il dovere, ma io secondo me avete il dovere di diventare competenti per alcuni ambiti, di diventare capaci di proporre delle soluzioni e anche, se è il caso, di alzare il conflitto, perché spesso nella nostra società negli ultimi 20 anni la mancanza di conflitto su alcune questioni ha portato anche all'abbassamento della risoluzione del problema. Cioè il fatto che esiste il conflitto, non è che noi dobbiamo intendere il conflitto come guerra, il conflitto lo dobbiamo intendere come un momento in cui un punto di vista pone una questione contrapposta a un altro punto di vista e ci si confronta anche in maniera aspra, dopodiché si deve trovare la sintesi, dopodiché si deve trovare la risoluzione. E rispetto al fatto che voi siete in una condizione in cui realmente per tante questioni non si vede come si possa costruire un futuro delle opportunità per intere generazioni, allora dobbiamo cominciare ad interrogarci come a livello di comunità, come appropriare, cominciare a sviluppare un pensiero critico che comincia nuovamente ad essere punto di riferimento in un dibattito cittadino che non può essere solo ed esclusivamente demandato a chi noi deleghiamo a rappresentarci. Una delle grandi problematiche che noi dobbiamo scardinare è la delega che diamo agli altri. Noi non dobbiamo farci rappresentare solo ed esclusivamente, c'è la democrazia rappresentativa, ma la democrazia rappresentativa è una democrazia in cui chi partecipa deve essere consapevole, deve essere capace in qualsiasi momento di diventare anche elemento attivo del sistema e proporsi come propulsore del cambiamento, e non nel delegare tutto al politico di turno, al rappresentante di turno, che spesso se in buona fede si trova solo e non può fare niente, se in cattiva fede si fa i fatti suoi, come abbiamo visto è successo in tantissimi anni per tantissimi politici nell'ultimo periodo. Quindi la riflessione che io pongo oggi è rispetto al cambiamento possibile che noi dobbiamo creare è
per cominciare a fare un percorso di crescita di una proposta che non può essere solo una protesta. Come questa protesta è legittima ed è legata allo stato di abbandono, diciamo, in cui si trova la scuola nell'ultimo periodo, può diventare un momento per rilanciare questa capacità di dialogo e di confronto con una città e con istituzioni che in questo momento sono state sotte, lontane, ma anche per colpa di tutti noi. Perché voglio dire, anche voi che state facendo la protesta e l'occupazione, siete in una condizione in qualche modo, io penso, di isolamento. E quindi noi dobbiamo rompere questo isolamento, dobbiamo fare diventare questo momento un momento di contaminazione, di ricerca, di sviluppo, di crescita delle idee, di crescita delle proposte, di progettazione di interventi. Io su questo, se volete una mano ve la do, nel senso che il mio lavoro tra l'altro è quello di fare il progettista, proprio di progettare gli interventi sociosanitari, di progettare gli interventi nel passato ho fatto nelle scuole, ho fatto con i corpo docenti, ho fatto nell'ambito dell'istruzione, oggi lo faccio in ambito sociosanitario. Però avete dovuto sapere che se volete progettare un intervento, ragazzi, chi non è interessato a prenotare può andarsi fuori, perché è una cosa interessante e dobbiamo seguirla tutti. Grazie. Sì, c'è un po' di chiacchiericcio, però anche non solo a chi non è interessato, c'è anche chi in questo momento sta riflettendo. Allora io dico, un momento come questo, l'occupazione, la protesta può diventare un momento di proposta forte, quindi creare dei gruppi di lavoro su singole questioni. Chi si sente più legato a una tematica può cominciare a ragionare, a approfondire quella tematica, quella problematica e cominciare a sviluppare un'idea, un progettone di massa. Poi ci possiamo vedere e andare nello specifico per capire come quell'idea può diventare progetto e come quel progetto può diventare realizzazione e come dall'ideazione si può passare alla realizzazione. Quali sono gli strumenti, se si può fare a costo zero, se ci vogliono dei finanziamenti, se dobbiamo cercare. E questo sarebbe bello farlo con il nostro corpo docente, coinvolgendo i nostri professori, coinvolgendo l'istituto tutto. Può essere legato alla logica della partecipazione politica, può essere legato alla logica del cambiamento, degli aspetti legislativi, degli aspetti culturali, degli aspetti che sono legati invece all'intervento sociale, che sono legati all'ambito scolastico. Questo sta, cioè ci sono tantissimi ambiti su cui si può cominciare una ricerca, si può cominciare a ragionare, si possono creare fuori delle idee strutturate e su quelle poi cominciare a fare una progettazione esecutiva che in qualche modo poi può diventare patrimonio dell'istituto. È un'opportunità. Io la lancio qui come un'idea che potete raccogliere, come non potete raccogliere, un'idea che può essere fatta anche vostra, dell'istituto, da parte del corpo docente, da parte della vostra scuola come sistema scolastico locale. Quindi gli elementi di cambiamento partono da azioni che sono azioni specifiche, che sono azioni reali. Il cambiamento non è mai dettato da leggi. In Italia siamo pieni di ottime leggi, di bellissime leggi e poi non trovo realizzazione. Allora, per realizzare ciò che effettivamente noi vogliamo che diventi realtà, dobbiamo dare un contributo tutti in una direzione che è quella dell'impegno, della responsabilità etica rispetto a quello che ciascuno di noi può fare e delle competenze che si possono mobilitare per c'è qualcuno oggi che parla di necessità in tutti i sistemi pubblici e privati, nella scuola come nella pubblica amministrazione, nell'impresa privata come nelle aziende pubbliche, di mobilitazione cognitiva, cioè questa parola che ora che comincerà a girare, perché è uno slogan perché funziona, la mobilitazione cognitiva, cioè il fatto che in tutti i sistemi pubblici e privati ci vuole rimettersi in gioco dal punto di vista della capacità di comprendere, di elaborare, di fare una riflessione sugli elementi di contesto,
di proporre, di progettare. Io dico che oltre a questa mobilitazione cognitiva c'è anche bisogno di una mobilitazione emotiva, e perché no anche affettiva. Se io sono qui oggi è perché voglio bene a questo senso. Cioè nel senso che quando mi hanno proposto di fare questo incontro, io non ci ho pensato 2 volte, perché il richiamo affettivo è stato talmente forte che non ci ho pensato. Se me lo dicevano a Palermo, ci avrei dovuto riflettere, dovevo vedere la gente, dovevo vedere se avevo impegni con i miei figli, se avevo impegni familiari. Invece appena mi hanno detto a Monreale, non c'è a Monreale, io ho detto sì subito, non ci sono problemi, quando dite voi. Perché c'è anche bisogno di una mobilitazione, una motivazione intrinseca, forte, rispetto al fatto che ognuno di noi deve sentire proprio e deve amare ciò che ci appartiene, e appartiene a tutti. Quindi mobilitazione cognitiva e mobilitazione motivazionale deve essere uno slogan che non deve essere vuoto, ma deve diventare un'azione concreta. L'azione concreta è quella che dal mio punto di vista è quella che propongo io, quindi cominciare a fare dei gruppi che cominciano a riflettere su questioni, approfondiscono tramite internet, tramite i social network, tramite i incontri che ci sono tante opportunità ormai per poter fare una ricerca approfondita sulle tematiche scottanti e sulle problematiche che noi riteniamo importanti. Oltre a questo, subito dopo cominciare a lavorare alla proposta per la soluzione, trovare quelli che vengono definiti stakeholders, cioè i portatori di interesse santi che possono essere coinvolti in questo tipo di operazione, e coinvolgere chi con noi è nel sistema, chi deve aiutarci a fare crescere, che deve aiutare a fare crescere la nostra proposta, quindi il corpo docente e tutta la scuola. Su questo bisogna lavorare anche con la comunità, cioè io ritengo di fare parte della comunità, e quindi io ci sono in quanto comunità, non ci sono in quanto scuola in questo momento a fare questa riflessione. Quindi a voi sta anche prendere questa sollecitazione, questa provocazione che vi sto facendo io oggi, rifletterci, e in qualche modo oggi ne possiamo già cominciare a discutere, come c'è sapere anche il vostro parere, e andare nella direzione che io vi propongo di cominciare a fare questo lavoro più sistematico su alcune questioni. Io vi ringrazio rimango ovviamente qui a disposizione per qualsiasi approfondimento, qualsiasi puntualizzazione che voi potete chiedere, che voi potete in qualche modo avanzare questa riunione. Se le domande le possiamo fare alla fine, passo la parola a Fabio che continua la sul suo pezzo, diciamo, che è legato a ciò che ho accennato poc'anzi sulla prospettiva di chi deve fare docente in questo paese, e quindi poi rispetto al ragionamento che ho fatto io ci riagganciamo dopo, mentre arriveranno gli altri relatori che sono per strada, perché Dottor Nietto lasci l'altro, sono in movimento. figlio del liceo classico del Emanuele Basile. Ogni qualvolta, sì, non sono molto bravo a parlare, ogni qualvolta così parlando con colleghi si dice tu cosa hai frequentato, io dico sempre con molto orgoglio ho frequentato il liceo classico di Monreale e Emanuele Basile. E quindi sono un po' anche emozionato dall'essere qui, perché fino a ieri, anche se questo ieri diciamo, va un po' troppo indietro nel tempo, mi trovo qua in mezzo a voi e mentre stava parlando Roberto mi stavo chiedendo cosa voi volete sentirmi dire, anche perché uno parla, io non ricordo quando ero da quella parte, in questo momento già guardavo l'orologio, già sono passati 35 minuti, 40 minuti, forza dai che stiamo finendo. Io non ho proposte da offrirvi, però ho delle cose da dirvi. Quanti di voi, per quanto riguarda il liceo classico, quest'anno è al terzo liceo classico e per quanto riguarda il liceo scientifico è al quinto anno? Alzate la mano.
Quanti di voi pensano di iscriversi il prossimo anno? Facciamo le correre, sono gli esami. All'università. Benissimo, questi punti. Vi do un'altra domanda. Quanti di voi pensano di iscriversi in facoltà che hanno degli scopi come insegnanti? Quindi lettere, 2, 3, 4. E allora, parlo soltanto innanzitutto a questi 5. Vi hanno detto che qualunque facoltà voi potete fare, lettere, qualunque facoltà, non avrete la possibilità di insegnare. Allora, in Italia oggi sarebbe importante occupare i licei, secondo me, non tanto per le MUOS, non perché non sia importante il MUOS, però siccome rientra il MUOS all'interno di accordi internazionali che sono al di sopra di noi possiamo occupare le scuole, possiamo fare le manifestazioni, non è che cambierà tanto. Quello che è importante invece, soprattutto per chi si accinge dopo aver fatto l'esame di iscriversi all'università, è di capire esattamente cosa l'università possa dare, perché io conosco tante persone che si ritrovano con una laurea affissa, diciamo, nella propria bacheca, ma che non se ne fanno nulla perché non offre alcuno scopo lavorativo. Questo perché? Perché per accedere alla professione di insegnante, quindi alla professione di docente, vi erano 2 canali. Io qua continuo, forse non lo vicino, vi erano 2 canali. Il primo canale era quello di abilitarsi, iscriversi nelle graduatorie del scioglimento, fare supplenza e poi poter accedere via via alle cattedre. Il secondo invece era quello di fare un pubblico concorso. Ebbene, per quanto riguarda i pubblici concorsi, l'ultimo che vi è stato, quello che è ancora in corso in realtà, il bando concorsuale diceva che potevano accedere soltanto coloro che si erano laureati, pensate un po', entro il 2003, cioè tutta la classe degli studenti che sono laureati nel 2004, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sono stati spazzati via, loro non hanno alcun titolo, non possono accedere alla professione di docente. E dall'altra parte, visto che i precari, i nostri insegnanti precari sono troppi, perché sono troppi, si sono congelati, anzi il termine che è stato utilizzato dal MIUR è stato, si sono cristallizzate le graduatorie. Quindi per chi eventualmente ha il sogno di insegnare storia, filosofia, lettere, matematica, se avete un genitore ricco che vi possa accampare, fatelo. Ma se pensate di mettere sulle proprie famiglie, di essere indipendenti, cambiate totalmente facoltà. Perché il rebus sic stantibus non avete alcuno scopo lavorativo. Questo credo sia il compito di un avvocato che sta, diciamo, sul pezzo di vita. Allora, questo potrebbe essere uno dei motivi per cui veramente protestare, perché vi stanno rubando un pezzo del vostro futuro. Con il discorso della spending rate, che è ormai un ritornello che spesso ci sentiamo, la scuola è quella che viene maggiormente penalizzata. E lo sapete perché? Perché voi in questo momento, ancora oggi, rappresentate un pericolo per i poteri forti, perché voi, secondo questa logica che devono andare avanti soltanto coloro che già detengono il potere, quelli che possono permettersi per i propri figli di poi farli iscrivere nelle università straniere o farli frequentare degli altri licei,
voi siete un pericolo perché create concorrenza, quindi è necessario che voi abbiate una scuola con un livello inferiore, un livello basso, che non dipende dai vostri docenti che con tanta difficoltà, in carenza di mezzi, carenza di tutto. Per esempio noi ci troviamo qua in una struttura che è una palestra, ma è un'ipotesi, noi la consideriamo palestra, questa non è palestra, questo è un luogo che è stato adibito a palestra, quindi già voi siete svantaggiati rispetto a tutti coloro che hanno la fortuna e la possibilità di poter frequentare una scuola dove invece vi sono delle strutture in grado anche di soddisfare quelle esigenze, come dire, fisiche, quei bisogni di muoversi, così fare attività fisica all'interno della scuola. Vado ancora avanti, quindi questo secondo me potrebbe essere uno dei motivi per cui protestare veramente. Altro motivo, l'ho detto così, che voi protestate anche per si ripete questo, per la carenza di strutture, perché non vi trovate in locali che sono adeguati per una scuola. I tagli che sono stati fatti dal 2009 sino a oggi nel mondo della scuola sono stati qualcosa di indicibile, cioè nel mondo della scuola si è anticipato la spending review. E queste sono scelte politiche, mi riallaccio a quello che diceva Roberto. È importante, vedete, qui non c'è nessuno che vuol dirvi dovete votare per X o per K, però vi dico una cosa, quando ci sono le elezioni cercate di votare, perché la politica, qua c'è un mio nipotino, la politica poi è qualcosa che decide i vostri destini. Allora il fatto che non si siano spesi soldi per le scuole, per consentire al corpo docente di entrare in ruolo, quindi alimentando questo precariato, sono scelte politiche. E le scelte politiche non vengono fatte dai marziani, ma le scelte politiche vengono fatte da persone che vengono eletti con il voto dei cittadini, pure con quello vostro quando farete tutti i domani. Allora è importante essere presenti, informare, essere consapevoli del fatto che il vostro voto non è una perdita di tempo, ma è uno strumento necessario per conservare e preservare il vostro futuro. Io non vi dico per chi dovete votare, questo è un problema vostro, secondo la vostra coscienza, però è importante votare, interessarvi alla politica, perché ripeto, è la politica che determina le scelte che poi vengono a ripercuotersi sulla vostra istruzione, non solo a livello di liceo, ma anche a livello universitario. Tante cose mi sono venute in mente prima di parlare con voi. I vostri docenti, so che vi è stato un contrasto tra voi e i docenti sul fatto di entrare in scuola. Allora, io vi voglio raccontare un po' com'è la storia dei vostri insegnanti, che ogni 3 anni, soprattutto non quelli che sono di ruolo, ma quelli che sono precari, subiscono, le forche caudine dell'aggiornamento delle graduatorie. Cosa sono le graduatorie? Tu sei quinto perché hai un'esperienza lavorativa di 20 anni e hai acquisito un punteggio perché è un caso di 150, quindi hai la consapevolezza che per 3 anni insegnerai. Ogni qualvolta che è un aggiornamento della graduatoria, che fa il Ministero? Molto spesso riformula i criteri dell'attribuzione del punteggio, per cui spesso capita che un insegnante che si trovava quinto e che quindi aveva fatto anche del scelte di vita si trova l'anno successivo ad essere magari 20esimo, 25esimo, e con i tagli della scuola
a volte non riuscire neanche a prendere una cattedra o a prendere soltanto spezzoni di cattedra. Questo poi mi direi, a noi che cosa ci interessa? Ma poi mi deve interessare, perché forse non sarà in questa scuola, ma in tantissime scuole vi è il problema della continuità didattica. Ogni anno si cambiano insegnanti, a volte si cambiano insegnanti anche ogni 3 mesi o 4 mesi, e questo determina per chi frequenta la scuola un danno di cultura, cioè non è posto nelle possibilità di essere nelle stesse condizioni di chi invece riesce a frequentare una scuola dove vi sono degli insegnanti di ruolo che hanno la possibilità di programmare e quindi hanno la possibilità di trasmettere tanto ai propri alunni. Poi, e con questo mi accingo a concludere, siete la sentinella, le sentinelle della democrazia, perché io ho 42 anni, lui ne ha 42 e mezzo. Noi già abbiamo fatto il nostro percorso, siamo dei professionisti, diciamo che da un certo punto di vista non abbiamo problemi di futuro noi, ma voi sì, e voi ve lo dovete conquistare ora, ma non ripeto, con delle proteste gridando alla luna, soltanto gridando alla luna, perché vi sono altri problemi molto più importanti che vi vedono protagonisti ora, che dovete cercare di risolverli ora, non ovviamente solo in questa stanza con me come dire, che sto parlando con Roberto che già ho parlato, con Fabrizio che mi incontrerà, ma cercando anche attraverso i mezzi di comunicazione, quelli che tutti conosciamo, che utilizziamo, Facebook per esempio. Io invito chi ha sentito questa discussione, se ha degli altri amici che intendevano iscriversi in lettere, matematica, di storia e filosofia, di dire che va bene, potete iscrivervi in queste facoltà, ma non lavorerete mai come insegnanti. E questo è importante che voi lo sappiate, perché ho visto tante persone brillanti che dopo un percorso di studi all'età di 27 anni, di 28 anni, si sono trovati totalmente scollegati dal mondo del lavoro. Ma c'è un'altra cosa per cui vi dovete battere, e con questo vedete tutto, è il numero chiuso. Vi sono tante facoltà, ora è arrivata pure qui, da un altro tempo, ora credo che dovrebbe applicarsi anche a giurisprudenza, il numero chiuso. Che cos'è il numero chiuso? Il numero chiuso è uno strumento, anche quello, che consente, forse in minima parte ai più bravi, forse in minima parte ai più bravi, ma in grandissima parte a coloro che hanno genitori, zii, fratelli, con dei forti poteri all'interno dell'università, di determinare il vostro destino. Perché è ovvio che se uno ha il sogno di diventare medico, se tenta il concorso per poi entrare nella facoltà di medicina la prima volta e non passa, la seconda volta e non passa, la terza volta molto probabilmente, come è successo a tante persone, ripiegherà su una facoltà che magari non gli piace, ma che non è a numero chiuso, perché non può stare 3 anni fermo a coltivare il sogno della speranza in realtà. E questo numero chiuso alimenta dei corsi per potersi preparare a questi esami presa elettivi, ma soprattutto alimenta quello che è stato lo scopo delle battaglie del 68, eliminare i baronati. Con il numero chiuso si sono di nuovo alimentati quei baronati, perché se uno va a controllare chi entra, se uno dovesse controllare chi entra, entrerà il figlio del dottore, il figlio del professore, il figlio del primario, perché si creano delle caste. Ma noi non apparteniamo, almeno io non appartengo a questa casta. Ho avuto la fortuna io di frequentare l'università, la facoltà di giurisprudenza quando era aperta. Molto probabilmente, se avessi fatto
dei test preselettivi non passato, avrei fatto altro, forse meglio, sicuramente meglio o forse peggio, non lo so questo, ma avrei fatto altro, non avrei avuto la possibilità di poter fare quello che faccio, perché lo avrebbero deciso altri avrebbero deciso, non il professore universitario quando uno va a dare la materia là che deve dare conto e ragione, ma altri avrebbero deciso che il mio compito invece di valere 28 valeva 27 perché allora io non voglio con questo orgoglio dirvi no, voi sbagliate a protestare, però io vi ripeto, secondo me attraverso l'informazione vi sono dei temi che vi devono stare più a cuore perché riguardano la vostra vita e sono meritevoli di attenzione e per quello voi dovete protestare fino alla morte perché ne va della vostra vita. Grazie. Fabrizio Loverso e ho contribuito a organizzare questo incontro insieme ai rappresentanti dell'istituto. Ora, prima dell'intervento di Dodo Agnello, che è un ricercatore dell'Università di Palermo, che ci parlerà dell'università, quindi di come funziona anche il mondo universitario, io vorrei trasformare questo incontro da una lezione ad un dibattito. E quindi chiedo a voi intanto di pensare a delle domande. E poi vi racconto com'è nata questa idea dell'incontro. Allora, l'idea dell'incontro è nata perché io, oltre a collaborare con Filo Diretto, mi impegno anche in un ambiente che è politico e è un ambiente, diciamo, di associazionismo. E voi dovete immaginare che nell'ambiente politico la parola cambiamento è usatissima. Allora, e io siccome sono sempre il più giovane in questa attività politica, e mi dicono che sono rivoluzionario. Ora, non so se voi avete visto che comunque in questo periodo c'è la rivoluzione dei porconi. Io però mi sono chiesto, allora, in una società che sta decadendo sotto il profilo culturale, politico, economico, la rivoluzione come la facciamo? La facciamo gridando, urlando ai politici, insultandoli? Oppure la facciamo con la cultura? E quando io penso alla cultura penso alla scuola. Per cui la prima idea che mi è venuta è fare un incontro a scuola. Poi ho visto sul Filo Diretto Simona Schiera, che non so se è qua, io non la conosco, che scriveva, e ho visto il comunicato, il famoso comunicato che poi è stato ripreso dagli insegnanti. E io devo dire che mi è piaciuto, ma mi è piaciuto, capisco che i toni erano un po' esagerati, però mi è piaciuto perché lei ha messo delle emozioni in quel comunicato. Allora ho incontrato i ragazzi e ho detto, io ho delle persone esperte in materia che possono venire a fare un incontro e quindi far capire ai ragazzi perché protestare, perché io non credo che tutti voi quando siete andati alle manifestazioni sapevate perché stavate protestando, ed è successo anche a me, perché io ho protestato per la riforma Gelmini del 2010-2011 e non sapevo perché cosa protestavo. In realtà non lo sapevano neanche i miei rappresentanti di istituto, tant'è vero che ad un'assemblea ho chiesto di spiegare i motivi, quindi di leggere la legge ai ragazzi. E la risposta è stata: no, noi non possiamo leggere la legge perché i politici scrivono le leggi in maniera molto complicata e quindi non ce le fanno capire. Io sono rimasto... Che vuol dire? Tu stai protestando per qualcosa che non capisci. Per cui, se avete delle curiosità, io vi chiedo di fare delle domande. Giro col microfono se volete, alla corda di Nomineo. E quindi, insomma, loro risponderanno alle vostre domande. Ragazzi, anche qualche insegnante ha qualche domanda o qualche considerazione. Allora, intanto buongiorno a tutti. Facciamo un discorso generico come abbiamo fatto
che la nostra protesta, oltre a quelli strutturali, come per esempio la mancanza di una zona di incendi esterni, i riscaldamenti sono stati accesi ora, quindi già iniziamo ad avere un po' di caldo. L'insonnorizzazione della palestra è stata chiesta già quando noi eravamo al comando, che poi non è stato più fatto. Ci sono dei motivi che vanno a livello di docenti per quanto riguarda il nostro interesse a livello di studio. Noi chiediamo che come docenti ci sia una selezione che non viene fatta, una selezione dove non esistano solo docenti di serie A, ma ci siano docenti che riescano appunto a spiegare, a far capire e a fare piacere la determinata materia a tutti i ragazzi, riescano a coinvolgerli, mentre abbiamo presenti qua all'interno del nostro sistema di studio, all'interno del nostro sistema di docenti, alcuni docenti che non proprio riescono a far comprendere e a far amare quella determinata materia. Intanto questa è la domanda delle domande, cioè la considerazione della considerazione. Allora, qui ci sono tanti docenti. E il ragionamento è il ragionamento che effettivamente è a cuore del problema della scuola oggi. Quando io dicevo a prescindere dai riscaldamenti e a prescindere dalla logistica, io ricordo perfettamente che tutto il percorso scolastico, quando si incontrava il professore, che era tante, potevamo essere uno sgabuzzino, ma il settico, come si chiama, formativo, cioè il contenitore della formazione, era immediatamente magico, cioè diventava una magia, per cui pur se si trattava di latino e greco, che possono essere considerate lingue morte, quindi distanti, la magia, lo stupore, la scoperta, la sensazione di entrare in contatto con un altro mondo, con un'altra sensibilità e con un'altra cultura, era a portata di mano. A prescindere appunto se eravamo in uno sgabuzzino o in un'aula a normativa europea. Il problema fondamentale è quindi che la politica deve rispondere, e qui mi riallaccio a quello che diceva giustamente Fabio, su questo nodo potrà anche darci due elementi. La politica deve rispondere rispetto ad un criterio che ormai è stato assolutamente pestato sotto i piedi nel corso di tanti anni, e cioè quello solo del merito rispetto alla capacità di tutte le professioni. Il merito deve essere riconosciuto, ma una professione come quella docente è una professione in cui il merito e la motivazione a fare il docente deve essere chiaramente al centro del reclutamento. Cosa voglio dire? Io per esempio ho fatto l'ultimo concorso abilitante che è stato fatto dal 99 e mi è arrivata una chiamata per andare a insegnare quest'estate dopo 14 anni. Allora io ovviamente ho rifiutato, perché nel corso del tempo ho fatto altro, ho fatto tutt'altro percorso, non ho mai fatto una supplenza nelle scuole di entrato, sono stato esperto, ho fatto formatore, faccio formatore dei formatori, ma non ho più praticato l'idea di fare una professione. E quindi
nonostante il reclutamento avviene rispetto a competenze e capacità che non sono l'anzianità di servizio, che non sono la militanza attiva del sistema scolastico, sì che ti si avvicini, ma rispetto al fatto che chi sceglie di fare questa professione deve essere valorizzato innanzitutto, perché non può essere una professione qualunque, che fare un professore per un docente e mettere le mani del futuro di questa nazione, del futuro dei nostri figli, in mano ad un sistema che deve essere capace di fare crescere tutto questo. Di fare il professore deve essere una professione riconosciuta socialmente come una volta, innovativa rispetto ai tempi, non può essere esclusivamente legato alla classe professionale, ma si deve porre un problema di formazione importante sulla nuova classe docente, che chiaramente deve saper usare nuovi mezzi di comunicazione, deve sapere utilizzare anche nuovi tecniche di comunicazione, deve essere capace di motivare i ragazzi. I ragazzi di oggi non sono più quelli di 15 anni fa, ne sono più 30 anni fa, chiaramente. E quindi rispetto a tutto questo si pone un problema fondamentale, che è quello di creare un nuovo sistema di reclutamento e di creare le condizioni per ridare dignità sociale e motivazionale ad una serie di professionisti che permettono che sono dei professionisti docenti, a cominciare da una scuola elementare, a cominciare dalla materia, perché lì veramente si cominciano a costruire le strutture mentali, si cominciano a costruire, diciamo, la capacità di poter far crescere un paese diverso. E quindi rispetto a questo è la professione fondamentale. La logistica è un problema che secondo me è facilmente risolvibile, perché la logistica di noi ci battagliamo da tantissimo tempo, cioè la struttura delle scuole, e non è vero che non ci sono le risorse ci sono, spesso non vengono liberate, non vengono programmate, cioè dobbiamo noi avere la capacità da questo punto di vista di dare alla politica la sua responsabilità, e la responsabilità deve essere quella, giustamente, che diceva, rispetto al sistema di reclutamento che deve essere totalmente diverso, e ci deve essere un anno zero in cui si distribuisce tutta la forza e la potenza di un uomo per docente. E poi rispetto alla programmazione, che non può essere più demandata ad enti che fanno lo scaricabarile, per cui la provincia non esiste più, voi vi trovate ad interloquire con una situazione che non si capisce, che sono gli interlocutori, perché non essendoci più la provincia siamo un gruppo e quindi ci troviamo in una situazione più comune, ragiona solo per la scuola di base, gli istituti superiori sono abbandonati rispetto a questo momento, rispetto a questo interlocutore. Quindi bisogna mettere ordine su tutto questo e rilanciare il futuro della scuola rispetto alla questione fondamentale, che è quella che c'è tra tutti. Rilasciandomi al discorso che faceva Antonio, cioè il docente può essere preparato, può anche laurearsi in docente lode, poi arrivare in classe e poi arrivare in classe e non avere nessun metodo per invogliare i suoi alunni o superiori. Bene, io pensavo all'immediato futuro, cioè nonostante dovessimo arrivare a migliorare questa cosa, quando ci dovremmo approcciare con la nostra università ci troviamo, detto lei poco fa, un muro, perché quelli che sono già guariti dalle famiglie, dell'importanza del ruolo che hanno i genitori, del servizio sociale, riescono ad entrare nelle facoltà, gli altri invece non ci riescono. L'altro discorso, l'altro problema può essere anche quello dei prerequisiti monetari, cioè se non hai fondi, se non riesci a studiare, a farti dei corsi per la preparazione, puoi tranquillamente rinunciare al tuo sogno e proprio infermare. Quindi voi che avete sicuramente più esperienza rispetto a noi, cosa potete consigliarci? Qualcosa da fare nel concreto. Noi stiamo qui a parlare, ma dovremmo agire. Siamo qua ad agire, siamo qua ad occupare, per dimostrarci, abbiamo fatto delle manifestazioni per sensibilizzare la nostra cittadinanza. Quindi in un certo senso voi avete fatto questo cambio, voi ci state dando questa società che è corrotta e che non funziona bene, che quasi non si funziona bene. Adesso spetterebbe a voi moralmente darci un consiglio concreto e a questo punto noi partiremo.
tema è che assistiamo a meccanismi di protesta diffusi tra cui l'occupazione delle scuole, i fantoni, le piazze e questo diciamo, ci riporta alla memoria movimenti di protesta che negli ultimi 80 anni si sono sempre manifestati, nel 68, gli anni 70 e quant'altro. Ora, questi movimenti di protesta hanno un obiettivo ben preciso, che era quello di mettere in discussione il concetto di autorità e come si era strutturato. La letteratura sull'autorità non è neanche il caso di riprendere. Oggi i movimenti di protesta mettono in discussione il concetto di autorità delle istituzioni, mettono in crisi l'autorità delle istituzioni sulle politiche economiche, sulle istituzioni, su vari fronti. E quello che emerge però è che mentre nelle esperienze passate questa messa in discussione dell'autorità prendeva una metafora diciamo complessiva, cioè occupava uno spazio intellettuale che permetteva di mettere insieme trasversalmente diverse fasce sociali, diverse categorie, lo studente e l'operaio, oggi la protesta non ha una metafora unica, è una rivendicazione quasi istintuale. Sentire i vostri interventi traspare quella che è diciamo, la necessità di reclamare il sostegno di un costo dei diritti. L'istruzione è un diritto inserito nella Costituzione, un diritto che è stato falcidiato negli ultimi 15 anni diciamo, continuativamente, perché il fondo di finanziamento dell'università e della scuola delle finanziarie statali è stato diminuito proporzionalmente di una cifra che ha portato ad esempio l'università ad avere un fondo di finanziamento ordinario che è 7,5 miliardi di euro per 62 atenei. Una sola delle università americane dell'Ivy League ha 27 miliardi di dollari di capitalizzazione, faccio l'esempio di Columbia University. È chiaro che se il panorama è globale siamo completamente fuori sia dalla competizione globale ma che anche dal sostentamento del costo dei diritti. Quindi bisognerebbe intanto politicamente riorganizzare il dissenso, dare una metafora, che è una metafora ben precisa, perché oggi avere questa aula di cui voi chiedete l'insonorizzazione, che è probabilmente una ottima chiesa adattata, è la dimostrazione del fatto che lo Stato non investe neanche strutturalmente, e qualsiasi architetto vi dirà che il luogo della vivibilità è il primo posto dove si sviluppa l'attività intellettuale. Se un luogo non è vivibile non sarà neanche produttivo intellettualmente, ma questo dipende da una scelta politica che è stata fatta negli ultimi 30 anni di diminuire il welfare state, di aumentare il debito pubblico e deficit spending in maniera anche ricattatoria, perché sappiamo con quei soldi cosa abbiamo costruito dipendenza, non chiamando il reddito minimo di inserimento. C'è una ragione politica. La cosa che a me lascia un po' perplesso è che oggi la protesta nel criticare l'autorità non ha assunto una metafora collettiva forte, capace di animare il vero confronto politico, perché di fronte ad alcune scelte c'è un'idea concreta, c'è l'infantilizzazione della società, la mercificazione della cultura, tutta una serie di cose che da almeno 200 anni sono patrimonio della destra, di alcuni settori che vivono la competizione democratica in maniera ben precisa, non mi stranizza, non è la mia idea, la capisco, però sarebbe il caso di avversarla. Se l'istruzione è un'istruzione per tutti in Italia è stata inserita nella Costituzione, viene da un pensiero politico ben definito che si spese per questo diritto. Oggi l'istruzione, come dicevi tu, non è per tutti, perché se io vado a Bocconi o vado all'Università di Palermo, il futuro lavorativo sarà assolutamente diverso. Probabilmente neanche Bocconi mi garantirà oggi un accesso al mondo del lavoro, perché se voglio avere qualche speranza devo andare negli Stati Uniti, ma ci posso andare solo se ho un reddito familiare che mi consente di farlo. Ora però, per concludere, perché lo voglio fare lunga, la necessità è che gli studenti, come fu in un dato momento, si mettano diciamo, alla testa di una protesta generazionale che crea una nuova metafora. Dobbiamo protestare noi con i nostri genitori, con una visione diciamo complessiva, non possiamo protestare soltanto per la vicenda scolastica o raccogliendo il disagio di una classe docente, perché quello è soltanto un mero fatto particolare e attraverso quello non sfonderemo il punto della discussione, che è un punto politico in questo momento. Perfetto, dai. Questa richiesta da parte vostra, sia da parte vostra, in generale, è
non c'è un tentativo da parte vostra, diciamo, perché comunque se qualcuno può entrare, diciamo, noi siamo tutti qua per darci una mano, ma se noi vediamo i professori, per esempio, dovrebbero, a parer mio, sostenere il nostro futuro. I professori sono messi all'interno della scuola per darci un futuro, per aiutarci ad arrivare a un certo livello, ma se i professori, partendo dai professori, arrivando ai politici, le nostre proteste sono viste come perdite di tempo, come obiettivo solamente per esempio anticipare le vacanze, e non penso che la nostra protesta sia una che possa arrivare a un obiettivo e possa intaccare, diciamo, il pensiero dei politici. Non riusciremo mai a arrivare da nessuna parte, dovrebbe partire dal basso questa nostra protesta. Noi alunni, poi i professori, poi il comune, la provincia, la regione, lo Stato, ma non c'è un movimento unito. L'anno scorso la protesta è stata portata avanti insieme ai professori perché i professori sono visti in difficoltà, perché hanno visto il loro interesse non era più, c'erano dei problemi anche con i professori stessi, al che i professori sono scesi in piazza con noi. Noi l'anno scorso siamo scesi in piazza con i professori, avevo i professori accanto. Quest'anno la nostra protesta non è assolutamente appoggiata, anzi noi siamo attaccati dal professore. Sono state dette cose poco condivisibili dal gruppo docente, perché non è vero che noi abbiamo appoggiato, non abbiamo appoggiato questa forma di protesta che abbiamo ritenuto sterile, fermo restando che qua ci sono i vostri vaghi testimoni. Noi avevamo fatto una controproposta, vi avevamo chiesto di non occupare, perché l'occupazione in sé per sé non ci sembrava una forma di protesta credibile e visibile, tant'è che il liceo di Monreale è stato occupato, credo che lo sappia a livello nazionale. Secondo noi sarebbe stato più costruttivo fare come stiamo facendo oggi. Avevamo infatti proposto di fare lezione per le prime 4 ore della giornata e ogni giorno fare dei seminari, invitare autorità, metterci noi docenti il giorno insieme a loro a fare, non mi sbaglio, questa proposta non è stata accettata, non ho potuto occupare. Allora se l'occupazione deve essere però, finora è stata solo un bianco, credetemi, non c'è stata, tolta oggi è la manifestazione organizzata al comune, noi docenti non abbiamo assistito a forme costruttive di protesta che potessero essere il dibattito, tant'è che molte classi da questa forma di protesta si sono dissociate, preferendo fare lezione. Quindi non è vero che noi vi abbiamo appoggiato, che vi abbiamo appoggiato intanto l'anno scorso c'era un movimento nazionale di protesta e non un movimento semplicemente localizzato e demandato alle singole scuole. Quindi è chiaro che noi docenti l'anno scorso siamo entrati in rete con una comunità di docenti che manifestavano lo stesso disagio. C'era una legge Aprea che andava annunciata, quest'anno non ci è sembrato che ci fossero le stesse motivazioni, perché le vostre motivazioni per l'occupazione, poi mi rifaccio al documento che è stato presentato dai nostri rappresentanti istituto, erano molto settoriali, localizzate, cioè occupare perché nella scuola manca la scala antincendio o perché a scuola manca la carta igienica o quali erano le altre motivazioni. Abbiamo detto sono motivazioni troppo demandate alla località, per questo che vi abbiamo appoggiato, non perché non si sia contrari alle forme di protesta. Questo è bene che si sottolinei, perché io per prima l'anno scorso sono scesa a piazza con voi, ma io posso protestare se condivido le forme e soprattutto gli obiettivi della protesta. Gli obiettivi di questa protesta, a mio parere, non erano condivisibili. Volevo fare una piccola parentesi. Allora, il ragionamento sta su questo. Lei ha, professoressa? Nel momento in cui lei
classe generazionale si trova di fronte a un, diciamo che si può anche chiamare storia di sviluppo, che gli psicologi chiamano storia di sviluppo, perché l'adolescenza è il momento della negazione. Quando si ritrova qualcuno che presenta una negazione assoluta, perché in quanto adolescenti si presentano come negazione assoluta, chi già ha attraversato una fase di negazione assoluta, in quanto l'adolescenza l'ha passata, deve ritrovarsi a fare il mediatore. Ciò significa che a prescindere dagli strumenti di protesta che vengono adottati, vanno andati a considerare i motivi della protesta, in quanto esistono dei motivi validi, perché si è parlato di accesso universale alle università, che oggi ma a quanto pare è stata questa assemblea che sia stata anche opera dei ragazzi, quindi vanno valorizzate queste cose. Sto dicendo, però io ho un'altra cosa da dirle: perché non siete stati presenti nel proporre anche queste forme, ma non soltanto il problema della mediazione sta in questo, nel sapere far comprendere le difficoltà che ci sono all'interno dell'atto stesso comunicativo. Allora, nel momento in cui vi siete ritrovati a fare un'assemblea così dalla parte dello spopolamento che man mano è difficile mantenere l'attenzione degli adolescenti. Per poter mantenere l'attenzione degli adolescenti ci servono anche un costante riferimento alla loro età di sviluppo. Quindi non si può pretendere che tutto passi, ma è un principio. Il problema era quello, cioè non può rimproverare i ragazzi, o meglio, lo deve fare, però allo stesso tempo non deve astrarsi e dire: siccome state usando un metodo di dotta sterile, sterilizzato, invece castrato, è molto differente da sterile, sterilizzato e castrato. A Pasqua effettivamente. Ma la sterilità di questo metodo non sta soltanto nella forma di protesta, ma nella non condivisione. Quando Domenico ha parlato di e anche Roberto ha parlato di una crisi di sistema, comunque di una condivisione, quindi di una organizzazione non totalitaria, di uno schema di protesta. Mi sa che si riferiva anche a questo. Nel momento in cui si deve condividere, si deve anche fare parte di una mediazione delle differenze e comprendere che nella differenza c'è l'uguaglianza. Quindi si parte dalla differenza, ma la differenza è abissale, perché l'adolescenza rispetto all'età adulta ha uno scatto, un gap assolutamente insanabile, ma per fortuna, viva Dio sia così, perché se non fosse così ci sarebbe un pensiero lineare, l'univocità del pensiero è una cosa assolutamente sbagliata, quella è totalitarismo, è fascismo, anzi bisogna evitare una cosa del genere, bisogna premiare le differenze quando non si riesce a identificare una lotta comune. Alcuni ragazzi non vogliono occupare, altri vogliono occupare. Si deve anche integrare queste differenze e scegliere un momento in cui si possa integrare. E infatti questo si devono creare queste cose, non criticare senza arrivare a una conclusione, perché l'importante è arrivare alla conclusione della mediazione. Io volevo fare il mediatore, diciamo. Volevo fare il mediatore, poi ci do la parola alla professora Catapuzzo. Volevo dire una cosa, perché proprio prima che interveni tu, rispetto al ragionamento che faceva la professoressa, mi sembra corretto di fondo, cioè nel senso che giustamente anche noi siamo venuti qui e abbiamo incontrato, perché c'è stata un'esigenza da parte vostra di dare, diciamo, cominciare a dare dei contenuti e una riflessione alla protesta, e di uscire dalla protesta fino a se stessa e far diventare questa protesta una proposta, in qualche modo. Siccome, come dice la professoressa, quest'anno sembrerebbe, ma non è così, magari non c'è la legge europea, c'è
anche la libertà di docenza, cioè c'erano delle questioni, quel frangente che a livello nazionale effettivamente ha fatto scattare nel corpo docente una serie di preoccupazioni che anche in un momento di assorbimento delle coscienze ha fatto venire fuori, diciamo, da tutto quel residuo di spirito democratico e partecipativo che ancora resiste nel corpo docente. Il problema però è un altro, infatti non a caso io ho citato Bauman, ho citato il discorso della comunità. Il problema è un altro, come noi diamo contenuto partendo anche dal locale, e come facciamo a ridiventare questo istituto la fucina delle idee della comunità, la fucina della motivazione alla partecipazione, il luogo dove c'è lo scontro ma c'è anche la sintesi, c'è la condivisione, eccetera. Quindi il problema che io ho sollecitato nel mio intervento, che non è un problema ma è la criticità che può essere un'opportunità, è che rispetto a un voto che c'è anche a livello locale e che è perfettamente contestualizzato rispetto al voto di sistema generale, come partendo da Monreale, io ritorno su questa cosa, cioè io sono uno che ragiona sui massimi sistemi, sempre, però ho fatto sempre attività politica nel mio paese, ho sempre fatto, Domenico giustamente ci siamo incontrati una vicenda di lotta tra virgolette politica e lui lo sa come io sono richiamato sempre dalla comunità di appartenenza, nonostante a Palermo ormai ho tanti collegamenti, io tendo sempre a ritornare, diciamo, nel mio contesto di comunità, perché ritengo che a partendo dai quartieri, partendo dalle città, dai paesi, dalle piccole comunità, dai quartieri della grande città, si debba ricominciare a restituire spazi di futuro, di democrazia, di partecipazione. Allora, un liceo come questo è uno dei luoghi deputati, cioè va istituzionalmente, culturalmente, socialmente a fare questo. E quindi questa protesta non deve diventare la solita protesta che viene additata come le vacanze prolungate prima di Natale, eccetera, perché non si perderebbe un'occasione che è storica per voi. Giustamente tu dicevi come ci aiutate voi che avete fatto il danno, e che è vero, il danno l'hanno fatto noi. Cioè io appartengo a una generazione che non è proprio quella che ha fatto il danno, diciamo che il danno l'hanno fatto quelli più grandelli, ma io mi cimento perché abbiamo fatto un danno e continuiamo a fare danno nel momento in cui noi non contribuiamo alla crescita sociale della nostra realtà, del nostro contesto. Oggi io sono qui con tutti loro proprio per questo motivo, perché ho detto è arrivato il momento, c'è una protesta, c'è un vuoto, c'è la mancanza della mediazione. Ho letto l'articolo sul filo diretto, capisco il punto di vista dei professori, perché lo comprendo. Non condivido però, diciamo, l'inerzia di sistema che ormai ci accompagna su tanti livelli. E quindi come noi diamo un colpo a questa inerzia alle gambe? Come noi rompiamo, diciamo, la resistenza al cambiamento? Come noi contribuiamo, però in modo, nella realtà, a far crescere qualcosa che vada nella direzione della riscoperta, per esempio, di un sistema di una scuola che è una scuola di comunità, che è una scuola che appartiene a un territorio, che è una scuola che ritorna a fornire i gruppi dirigenti futuri di questo territorio. Cioè, giustamente Fabio diceva io sono uscito da qui, io ho detto sono uscito da qui ci sono tutti quelli che sono qui, quasi tutti, tranne qualche traditore, diciamo, sono usciti da qui, ma lui appartiene a un'altra generazione, a caso della vostra. E la situazione, perché io vi propongo proprio oggi, è quello di fare diventare questa proposta forte, per evitare che chi, come i professori, vi ha accusato di carenza di contenuti, abbiano ragione, perché il rischio c'è. Quindi allora, se voi volete evitare che questo rischio diventi, perché quando uno fa un progetto fa l'analisi del rischio, il rischio qual è? Il rischio è quello che la protesta sia fine a se stessa, sia vuota e si resurge, come diciamo noi, e finisca piano piano senza lasciare niente. L'esperienza può essere a tempo, può finire, ma lasciare qualcosa. Allora, il prodotto di questa esperienza, il prodotto finale di questa esperienza non può essere che si è protestato, e
che si è fatto il prodotto deve essere qualcosa di intangibile. Io penso che l'incontro di oggi possa essere il primo tassettino che va in questa direzione. Quando io vi parlo di gruppi di studio, gruppi di lavoro, il coinvolgimento dei professori, di esperti esterni, io non penso tanto a queste plenarie, ma queste plenarie potrebbero essere un momento, diciamo, in cui ci si confronta su tematiche più generali, eccetera, però ci devono essere tutta una serie di passaggi intermedi che fanno costruire una rete di proposte che arrivi poi anche a capire come si può incidere realmente nella nostra realtà in concreto, perché quello che manca è la politica, non la politica in generale, cioè la politica quella dei politici, delle istituzioni, cioè la politica della comunità, che noi stiamo facendo politica in questo momento, nel senso che quando ci si incontra, si discute, si programma, si buttano idee, questa è pure politica e partecipazione, giusto? Quindi quello che manca nella politica spesso è un livello di competenza che ci fa dire poi alla fine ma che cosa abbiamo fatto. Allora, nella nostra generazione era una generazione, quella più grande di me, tutta una generazione ideologica che faceva perfetto, c'era un'ideologia in qualche modo. Oggi, essendo cadute di fatto le ideologie, ma non queste ideologie non servono, perché vanno costruite, vanno difese, ma è sempre una situazione in cui le ideologie si sono di quei fanno in qualche modo, sono diventate un pochettino a nascono, diciamo, a venire fuori rispetto al pensiero forte che possa essere un riferimento. Allora il livello che noi dobbiamo conquistare del cambiamento, che poi è quello che crea veramente il cambiamento, è quello di fare dei passaggi concreti. La concretezza è una proposta che deve essere poi mediata, questo sì, mediata a livello istituzionale, per cui ci sono cose che possiamo realizzare noi, e possiamo realizzarle qui, che hanno a che fare con la didattica, con la formazione dei professori, con lo studio incrociato, per esempio, di metodologie di coinvolgimento. Una cosa bellissima sarebbe progettare un corso di formazione e di autoformazione con il coinvolgimento di docenti che mettono nelle condizioni gli studenti di essere dentro questa progettazione. Quindi anche voi dire la didattica sempre quando noi la vediamo così, noi vogliamo essere coinvolti così. Io non vorrei sembrare reazionario, però tutti abbiamo avuto 16 anni, 15, 14 e lei si non ricorda perché aveva una professoressa di italiano, forse era il primo anno di insegnamento. L'ho fatta divertire abbondantemente. No, l'ho fatta divertire abbondantemente, diciamo. Io nel 99 avevo creato un'organizzazione politica all'Università di Palermo. Il problema era le aule di scienze politiche, non avevamo gli spazi, facevamo lezioni a 5 che attualmente quando facciamo i test d'ingresso non viene ricordato per essere il libro di Stendhal. Molti scrivono che sono i colori del Milan, perché non sto scherzando. Abbiamo fatto questa protesta perché avevamo bisogno di non avere una sede fisica che non fosse un cinema. Si parentava il discorso occupiamo o non occupiamo. Io mi rifiutai di occupare la facoltà. Il tema non è che era rivendicare un diritto e perdere il diritto all'istruzione, cioè non fare lezioni. L'unico meccanismo di emancipazione che voi potete avere, che sfruttate parzialmente, questo lo dico perché lo vedo anche all'università, è quello di studiare, emanciparvi attraverso i concetti e protestare nei luoghi giusti. Io l'ho vista la manifestazione di studenti a Palermo prima da quello, parlavano di diritti, parlavano di rivendicazione del loro futuro, di investimento nel loro futuro, tutte cose corrette. Non è che il problema della scuola, che andrei a occupare il consiglio comunale, non occuperei la scuola per 20 ore di lezione, perché dobbiamo inquadrare i luoghi della protesta, cioè lo sciopero, infatti quando poi ho tenuto le aule del collegio San Rocco a Palermo, che ho scritto una lettera al comitato studentesco e poi diventò il sindacato studentesco dell'Ateneo di Palermo, e gli avevamo comunicato che stavano andando a occupare il consiglio comunale se non si presentava a scienze politiche, cioè le voci locali. E a scienze politiche ci hanno ceduto i locali, non li hanno mai ristrutturati, il tetto è crollato oggi, diciamo ad agosto, e il preside mi diceva che quando eri studente hai fatto la guerra per avere
ce li facevamo dai, ci abbiamo detto bene. Dico, l'aneddoto sempre per dirmi che poi all'università la sensazione che ho io, che sono molto più vicino generazionalmente a voi di quanto potete immaginare su molti profili, è che si è persa la curiosità intellettuale di volere crescere. Cioè io sono una persona molto tollerante, mi diverto ancora ora che ho 36 anni, non ne ho 60. Cioè non significa 60 anni per dire, però sentirmi dire che la rivoluzione francese è stata nel 500, una media di 2 volte a sessione d'esame, non mi lascia perplesso. Quindi cioè, ogni protesta è legittima, ma inquadrata nei modi giusti. Io non fermerei le elezioni, che sono uno strumento con il quale devo acquisire la mia libertà e autocoscienza, perché ho un problema strutturale legittimo. Inquadro chi sono i soggetti deputati, perché il problema è che stiamo facendo un dibattito in una chiesa adattata a palestra. Non è colpa dei vostri docenti, è colpa del provveditore degli studi, è colpa probabilmente del comune di Monreale che non ha le strutture adatte, che non investe neanche nelle strutture dove vanno i figli degli elettori che vengono eletti al comune. Su questo lo sciopero, la protesta secondo me è legittima. Oggi non c'è il tema come c'era nel 68 dello scontro generazionale tra docente e professore, in cui la cappa culturale impediva agli studenti di poter sviluppare nuove idee e appassionarsi a temi che prima erano ghettizzati nell'università perché c'era una cappa ideologica. Oggi il rapporto paradossalmente questo è un vantaggio, cioè ha avvicinato il docente allo studente, c'è un rapporto di confidenza maggiore rispetto a quello che c'era 30 anni fa, ma anche all'università è così. Però bisogna essere seri da entrambi i lati, se si acquisisce una logica dialettica perché ci si legittima a vicenda, bisogna essere seri nel confronto dialettico. Non è che si può pensare che il confronto dialettico serve soltanto per strappare il 18 o per saltare qualche giorno di scuola. Non mi pare che l'intervento della professoressa non condividevo molto all'epoca, io, perché era un rapporto molto conflittuale. Mi sembra una discussione sana, giusta la protesta, facciamola anche insieme. Continuiamo a studiare. Cosa volevo dire? Ora, non per dare meriti alla vostra insegnante, io dico che quando si trovano degli insegnanti che dinanzi ad una occupazione vogliono fare un'azione, che quando si fa occupazioni, i vostri insegnanti potrebbero bene andarsene a casa o quasi a casa. Allora, la loro preoccupazione non si carica è di quel modo che questa protesta sia incanalata principalmente perché voi non perdiate il vostro diritto all'istruzione, voi non perdiate il vostro diritto all'istruzione. E questa protesta deve servire anche per voi a dimostrare agli altri, a noi che giustamente ci considerate come quelli che vi abbiamo dato questa società, che voi siete più bravi di noi e la volete cambiare impegnandovi di più, quindi studiando e poi invece di fare quello che facevamo noi ai nostri 18 anni, 19 anni, magari 3 partiti in calcetto, venendo qui e fare dei gruppi di studio e delle proposte per dimostrare voi, a noi, che noi siamo stati in grado e che voi forse siete la speranza della società. Io dico che ci vuole un'alleanza in cui non ci sia il noi e il loro, che ci sia un'alleanza in cui tutte le forze che ci sono nella società che credono veramente alla possibilità del miglioramento, del cambiamento e di creare questo punto zero da cui si riparte nella cultura della partecipazione, nella cultura della crescita, eccetera. Ci vuole questa alleanza, quindi si devono trovare le forme, i modi, i metodi, i modi dove questa alleanza si forma. E questo può essere uno dei primi contenitori di questa alleanza si può cominciare a creare. Però io volevo sentire qualcuno più in fondo, se c'era qualcuno più in fondo che è stato più ai margini, diciamo, che se voleva intervenire. In fondo c'è qualcuno che vuole dire qualche cosa. Aspetta un attimo di pausa. No, niente pausa, aspetta. Ma voi ci sentite lì sotto intanto?
Si sente quando ne parliamo? Quindi questo è già diciamo, è indicativo, è un indicatore diciamo, della qualità della comunicazione. Cioè io ho sentito vabbè, poi si tagliano. Vabbè, potremmo anche pensare per esempio che gli incontri, invece di farli qui, che non si sente assolutamente, quando non sono piccoli gruppi, si possa decidere di farlo di comunità, diciamo. Questo è pur sempre il segnale per noi, una cosa che non ci appartiene. No, la chiusa no. Nel senso che io l'ho sempre vista come un lager, questa struttura, quindi sarebbe bene per esempio che il prossimo incontro. Ma sicuro così, fa mai su. Ora loro con questa protesta, che cosa hanno ottenuto? L'incontro queste cose al sindaco. Sono soddisfatti di questo? Io dico perché non aspettavano una settimana fa, quando hanno fatto la manifestazione di venerdì a Morgana, perché continuare questa altra settimana? Io questo l'ho detto a tutti. Però in teoria sto sentendo che Allora, innanzitutto il giorno 6 è stata fatta una manifestazione in cui erano stati invitati anche i professori, però ha partecipato soltanto una professoressa, invece gli altri professori non hanno partecipato. Poi a parte tutto, oltre alla manifestazione del giorno 6, ieri abbiamo fatto l'incontro con le mosse e oggi abbiamo fatto questo incontro, quindi... E poi un'altra cosa volevo dire, noi abbiamo fatto ieri questo incontro contro il humus, appunto, che riguarda la nostra terra ma anche la nazione intera. Io ritengo che anche questa protesta interessi la scuola, perché se il nostro Stato investe 20 miliardi per degli aerei d'assalto e viene posta una struttura del genere vicino delle zone abitate nella nostra terra, mentre negli altri luoghi è stato costruito in zone desertiche, invece di investire nelle scuole che hanno bisogno di fondi e di fare invece tagli nei nostri confronti, interessa anche la nostra protesta. Quindi noi protestiamo anche per questo. La nuova alleanza deve essere un'alleanza che vede soggetti e tematiche differenti. Ciò non significa, su questo sono d'accordissimo con te, che guardare ad una forma di protesta generale, per esempio sulle tematiche della guerra, eccetera, diciamo che facciamo la battaglia contro la guerra, a parte il fatto che gente come Gandhi va anche lì, quindi a parte il fatto di questo dico, è bene avere un occhio alle tematiche generali, che questo crea una rete e un collegamento culturale più generale, e un occhio non strategico, ma proprio strategico alle questioni locali, dove noi dobbiamo ritornare ad avere in mano, diciamo, il polso della situazione. Il ragionamento che faceva il professore è che in questa scuola giustamente non si può fare manco una riunione di istituto perché non ci riusciamo a capire, non ci riusciamo a sentire. Cioè, è un problema concreto che dobbiamo risolvere per lì. Il fatto che voi richiediate una serie di interventi di carattere didattico diverso rispetto alla didattica che è proposta ad oggi è un fatto concreto che si potrebbe, non dico risolvere, ma una riflessione la possiamo cominciare a fare i ragazzi stessi che possono anche farci capire cosa si attendono, ma perché proprio Brenner, per esempio, che è uno dei grandi studiosi dei sistemi, dice che il ruolo è legato non all'aspettativa che tu hai rispetto alla funzione che devi svolgere, le attività che devi fare, ma rispetto a ciò che gli altri si aspettano da te. Quindi il ruolo